Saroro Genovesi faceva lo portuale, non varagnava male, pagato a fine mese. La ditta, una gran ditta, mbiati a tinghi te, che avevano dal re un certo mascio ditta. Saroro aveva 10 anni che travagliava a gioco, ormai sentia lo loco la sua famiglia grande. Un giorno mai malato e sempre puntuale, dell'uso principale fu Zenet chiamato. Du piccoli denigli, Sciaronni e Salvatore, la vita, li suoi amori, li stidde, li sospicchi. Sua moglie Margherita, una picciuttedda brava, tenia la casa e stava cuidro di una vita. Un mutuo all'assa e piglia pisava certamente, ma un funno niente, mancava la famiglia. Insomma, regolare la vita di Saroro, una casa per tesoro, travaglio e travagliare. Ma un giorno, all'improvviso, per colpa di sta crisi, la paga manca un mese. Saroro è già sospeso tra i tanti suoi pensieri. Mannaggia, come faccio? Pochino di imbarazzo ci dice a sua moglie. Saroro, ce la facemo. Magari è solo un mese. È vero, ci sospesi, ma qualche cosa avemo. A lui travaglio certo si perse d'armonia. E nudo più ridia, né vanni e manco Berto. L'amici di Saroro, scherzosi a scialacore, contavano di storie toccando magi e soro. Lo 27 ancora, la paga non arriva. Saroro e ne surgiva di nervi e ne esce fora facendo come un pazzo davanti di amici che abbrazza e poi ci dice: ed ora come faccio? Per 1 anno e mezzo stesi a non trovare pace, lo fuoco un dan abbracci adagio sdesi. Rignava ormai l'umpaccio, pinnente si incazzava, sua moglie l'abbrazzava, ma iddu un pezzo ghiaccio. Di piccoli gemuti, sentendolo vociare, scoppiavano magari in taglianti non voluti. Ma certo senza sordi, lo debito ingrossava, Saroro s'ammucciava dal re li son ricordi, di quando la sua vita, con sacrificio stende, aveva un profumo arzente, quanticchia di moneta. Travaglio ne cercava, girando mesi e mesi, ma la parola crisi ormai lo tormentava. Sua moglie triste e afflitta ci domandava spesso: Saroro, vanda chisso, santiso masciutitta? Ma iddu muto, morto, ti stiava con la testa e mezzo alla tempesta cercava invano un porto. Non si sentia più degno di stare in sto mondo, fu come ittato un funno scacciato d'un macigno. O cara Margherita, perdonami sto gesto, lo saccio, un sogno onesto, ma questa non è vita. Io t'amo e t'amo ancora, tu resti i lume amori, da Margherita ciuri, beggiuna d'intra e fora. Ti lascio sti tu figli, che sulla me ricchezza faccilla una carizza appena t'arrisvigli. E dici a tutte e due che chi da tu papà, seppure non ci sta, si trova a mezzo a voi. E mentre sua moglie pigliava i figli a scuola, s'affaccia a loro bere, si chiude l'occhio e vola.